Fontana del Vino, appaltata la manutenzione, inizieranno infatti molto probabilmente entro questo mese gli interventi di manutenzione della Fontana del Vino di piazza Francesco Pizzo a Marsala. La settimana scorsa infatti il settore servizi pubblici locali ha giudicato l'appalto dei lavori alla locale impresa Falco Salvatore, che ha presentato un ribasso quasi del 33% sull'importo a base d'asta di poco superiore a 8.000 euro. La manutenzione della Fontana del Vino riguarda principalmente l'impianto idrico, questo verrà riparato sostituendo le parti danneggiate e usurate, ripristinando altresì gli spruzzi che fuoriescono dalla scultura di Salvatore Fiume. Inoltre, lungo il perimetro della vasca verranno aggiunti ulteriori zampilli che, creando un nuovo effetto scenografico, confluiranno su Asino e Baccante. I lavori in appalto infine riguarderanno anche le piastrelle e i rivestimenti che decorano la Fontana.